Buongiorno, oggi è lunedì, benvenuti in questo nuovo weekly vlog. Questa è la situazione a letto, mi sto alzando, ho il piccolino di qua che si mangia la coda, qua ho Panna e lì ho Pepe che è appena arrivato. Cioè, questi gatti hanno intenzione di stare sul letto oggi. È strano perché di solito Pepe viene sulla finestra quando l'apro. Oggi è una bella giornata, circa, è già nuvoloso, ma insomma. Pippo ieri sera ha ufficialmente staccato l'orecchia al topolino. Cioè, guardate come l'ha ridotto. Qui sopra l'avevo già cucito io perché era rotto, adesso è rotto anche sotto. Quindi dovrò cucirlo anche sotto. Sto qua va matto, se avete gatti provate a prenderlo da Zooplus perché vanno matti i gatti. Devo dare acqua a queste piantine, però volevo farvi vedere stanotte. È germogliato il pomodoro. Buongiorno! Vi faccio vedere. No, volevo chiedervi una cosa e io vorrei più risposte possibili per questa cosa. Volete che continuo a fare questi weekly vlog lunghi 25 minuti circa perché dipende dai tagli, oppure volete dei weekly vlog ma più corti, o volete dei vlog singoli, cioè ogni giorno? Per me ogni giorno sarebbe troppo, perché è veramente un impegno poi. Però scrivetemi qua sotto nei commenti cosa ne pensate di questo. E anche oggi Power Cocktail. Non so se è il terzo giorno oggi. Questi due insieme fanno Power Cocktail. Si chiama così. Questo non si chiama Activize, si chiama Activize. Scusate, perché mi sa che l'avevo pronunciato sbagliato. È l'ora di pranzo. E sì, io pranzo tardi, l'1:30, perché non si cuoceva più questo riso, è riso integrale, poi ci ho messo dentro anche l'orzo eccetera, ma il riso integrale ci sta sempre tanto. Questo è riso con crema di carciofi, molto buono. Pepe ha fatto un disastro, è andato a tirare via dalla terra i germogli delle carote. Da notare il tempo, cioè di qua c'è il sole, di là piove. Com'è imprevedibile qua in montagna. Buongiorno, oggi è martedì, vado a buttare la buccia di banana che ho appena fatto colazione mentre ero al computer e niente, ho fatto delle robe al computer. Ieri sera ho creato altri 4 moduli e aspettate, vi do un'anticipazione magari di uno solo di questi 4, perché non voglio farveli scoprire subito, visto che andranno online tipo a luglio, agosto, non lo so. Vi anticipo questo qua. È una stella, ovviamente è una stella, perché sapete che io sono fissata con le stelle. Anzi 4, 1, 2, 3, 4, 5 cose nuove. 5 nuovi progetti. Mi ha germogliato anche la maggiorana stanotte, 2 germoglietti, e il pomodoro, guardate che roba, ieri erano solo 2, oggi ce ne sono tanti. Sono in passeggiata alla fine, come avete visto prima, perché ho deciso di uscire un po', visto che c'era il sole. Adesso c'è il sole, ma fino a poco prima di mettermi a registrare non c'era. Il sole è bollente, però l'aria è freddissima. C'è tanta neve sulle montagne ancora. Ecco, spero di abbronzarmi anche la faccia. Qua sotto c'è la strada, la statale, per quello sentite rumore di macchine. Questo posto qua è strano, è molto bosco proprio. Prima non avevo il telefono in mano, ho visto uno scoiattolo, era così carino, era bello, tutto rosso, bello, ciccione, con la coda bella grossa, bello. Niente, sono già a Borca adesso e sono andata fino a San Vito in centro e poi adesso sto tornando. Per pranzo ho il riso di ieri, il risotto di ieri con la crema di carciofi e niente, non
Mio amoroso farò pasta e basta. Ci sentiamo più tardi. Ecco qua un incontro di oggi. Il gatto rosso. Ciao bello. Amore. È pieno di pulci. È il mio amico. Non è mio, eh. Non è neanche della colonia. È un gatto di proprietà. Amore. Io vado. Ciao. È con me? Ma passo. Ciao. Buongiorno! Ieri il pomeriggio non ho registrato perché ho registrato 4 tutorial e quindi non ho più registrato il weekly. Cioè è impressionante il ravanello e guardate sotto. Che robe, se lo ricopro. Pippo ha imparato che in quella pallina ci sono i croccantini. Infatti adesso prendo la pallina in mano e mi segue finché non la riempio di croccantini. Oddio, non l'hanno mai guardata quella pallina là. L'avevo presa a Pepe. Il telefono moderno di mio moroso. No, adesso ne ha uno un po' più moderno, touch. Però ma lui non si trova con i touch. Poi col lavoro che fa, ma lui perde telefoni, li rompe, quindi i touch non è che durino tanto se uno fa lavori di un certo tipo. E poi lui dove tiene il telefono? Nel taschino qui, per cui ogni volta che si piega cade. Vado a vestirmi. Pepe. Sempre. Ho detto che gioca lui con la palla. Perché ha detto dentro ci sono i croccantini. E allora io la faccio andare in giro per casa, così mi mangio tutti i croccantini. Cioè, saranno intelligenti sti animali. Va bene. Pepe non c'era mai arrivato, ci è arrivato lui. È mezzogiorno. Io mi sto mangiando la galletta di riso con il formaggio fresco, senza lattosio. È tutto nuvolosissimo. Non è caldissimo. Sono circa 15 gradi. C'era più caldo a Natale alla fine. Veramente. Vabbè. Adesso... niente, aspetta perché ho messo a bollire il mio riso integrale, mi sono preparata prima perché ho detto siccome ci sta tanto e allora l'ho messo prima di mezzogiorno e adesso sta bollendo l'acqua per la pasta, quindi butterò la pasta tra un po'. E io non mi sento in grado di fare dei video cosa mangio in un giorno perché io ho un'alimentazione abbastanza... oddio, non è malissimo come alimentazione, però non è neanche del tutto sana e quindi non mi sembra il caso di fare dei video del genere. Poi mi viene detto, ma non ci sono abbastanza carboidrati o ci sono troppi carboidrati e poche verdure, non lo so. E per evitare questi discorsi qua io non faccio questi video, questo genere, perché poi so che verrebbero fuori questi discorsi sul bilanciamento delle cose e quindi no, non mi va. Sinceramente non mi va, perché io non sono una che ne capisce molto, quindi... mangio quello che c'è, mangio, non è che vado a cercare di mangiare la verdura e la frutta e quello e quell'altro, io mangio quello che ho, semplicemente, poi non andando sempre a fare spesa, mangio quello che ho, ovviamente. Ecco, panna fame, vi abbandono e ci vediamo dopo. Sono le 8:15 di sera e io mi sono dimenticata di registrare il vlog.
In realtà ho registrato l'ultimo tutorial e poi sono stata un attimo su dai miei, poi sono tornata giù, ho fatto fuoco, poi ho fatto da mangiare presto stasera e niente, è volato il tempo praticamente. Lì c'è il fuoco, io sono qui, mio amoroso è andato a fare la doccia, per quello registro. Vi aspetto domani con una nuova giornata, domani sarà giovedì, sì dai. Una nuova giornata, mi dovrebbe già arrivare la degusta box strano perché è prestissimo e invece mi dovrebbe già arrivare entro venerdì, massimo venerdì dovrei averla, però il video andrà online più in là. Ciao. Sì, sono fuori di testa. Mi dice che sono fuori di testa, ma se io parlo magari sto facendo un video, no? Pensavo fosse andato a fare la doccia. E invece no, deve finire di vedersi CSI. E quindi niente, ci vediamo domani con la giornata del giovedì e nient'altro. Domani. Buongiorno, oggi è giovedì. Adesso io mi faccio la mia colazione, i gatti li ho sistemati, poi do una pulita alla casa. Sì, decisamente. Ho acceso anche qua la tarte della Yankee Candle, che dovrebbe essere sì soft blanket, dovrebbe essere quella lì. E niente, Peppe vuole giocare, però niente, ho aperto il mobile perché è spolvero e boh, quindi mi faccio questi lavoretti e ci sentiamo più tardi. Rieccomi, sono comparsa tipo dopo 20.000 ore perché sono le 4:20 già di pomeriggio. Perché sono andata stamattina, in teoria doveva essere mattina, alla fine siamo partite da casa io e mia mamma alle 11:30, siamo state all'Eurospin, perché lei doveva far spesa, io ho preso giusto 2 cose. E niente, quindi poi siamo arrivate a casa tardi. E poi dopo che dovevo ancora lavare i piatti e mi ha chiesto se andavo con lei da mio zio, dal bambino e da Valeria e quindi siamo andate lì e siamo rimaste fino a prima praticamente, abbiamo passato qualche ora lì e basta. Adesso sono arrivata a casa perché sto qua mi manda i messaggi, è lì seduto sul tavolino, mi manda i messaggi su Facebook, vabbè. Che se la ride, ma se la ride di gusto, Mi è arrivata la degusta box, ce l'ho qua, però vi farò il video. Sì, lui sta già mangiando le caramelle. Vi anticipo questo, ci sono delle caramelle dentro e alla Coca-Cola. E niente, si sta già mangiando le caramelline, quindi è arrivata, ma il video andrà online tipo a giugno. Sì, ve lo faccio andare online a giugno. E niente. Questo è quanto, quindi anche oggi è volato il tempo praticamente, adesso è già tardino, io faccio merenda e piove, brutto oggi, non vi avevo detto, oggi piove, forse a dopo oppure a domani, ciao! Buongiorno, oggi è una giornata di sole, sì, è quasi tutto sereno il cielo. Ma oggi dovrebbe essere bello, veramente. Dovrebbe tenere bene il tempo. Io adesso mi preparo, sono le 9, vado a San Vito a piedi, però questa volta lascio la macchina alla stazione qua di Borca, perché così mi risparmio un bel pezzo a piedi. Eccomi! Ce la sto facendo. Alla fine ho lasciato la macchina al municipio qua di Borca perché così ho meno strada, perché sono in ritardo, non per altro. Se partivo nell'orario giusto non serviva che lasciassi la macchina così vicina. È meno 20, meno un quarto alle 10. Ho male al ginocchio purtroppo, perché dovrei usare la ginocchiera anche per camminare. Arriverà il giorno che dovrò operarmi, ma per il momento cerco di tener duro, insomma. Vabbè, niente, fa fresco, l'aria è fresca,
oggi, però il sole è caldissimo e infatti ho messo solo il pile perché sotto la canottiera ho messo la sciarpa lo stesso, che per l'aria, non solo per l'aria, e basta, e mi ascolto la musica e vado a San Vito. Ok, sono a buon punto, sono a Borca, è il comune di Borca qui, ma non sono ancora a Borca in realtà. E sono circa nello stesso punto dove ho fatto il video l'altro giorno, no, settimana scorsa, non sono sicura. Vabbè, niente, ho preso quello che dovevo prendere e sì, il sacchettino è Yves Rocher, ma in realtà non c'è niente di Yves Rocher. Sono andata a San Vito a incontrare la ragazza che mi ha venduto i prodotti Fitline perché ho preso anche le capsule per la cellulite. Siccome è già diminuita, perché io prendo l'acido linoleico e niente, è già diminuita. Queste capsule hanno sia l'acido linoleico sia L-carnitina si chiama, e queste due cose messe insieme fanno effetto. E quindi dov'è la persona? È là dietro. Ok, prima lo stavo tenendo basso il telefono perché non sapevo dov'era e allora non volevo riprendere persone che non c'entrano niente. No vabbè dai, ma San Vito era troppo trafficato e quindi non ho ripreso niente. Vi ho fatto vedere l'orto. Quell'orto lì lo fanno ogni anno e lo fanno lì dalla stazione, viene chiamata stazione, in realtà è l'ex stazione della ferrovia, perché questa che adesso è la ciclabile, una volta era la ferrovia, ci passava il trenino delle Dolomiti, ecco. E le stazioni sono ancora utilizzate, più o meno, e quella stazione lì all'interno ha un piccolo museo anche, proprio sul trenino, e lì di fianco hanno fatto l'orto e ogni anno lo fanno e piantano tutte le varie cosine. E niente, adesso sono quasi arrivata al municipio di Borca, quindi è quasi arrivata la stradina che devo prendere io per andare alla macchina. Purtroppo c'è una nuvola che copre il sole, sembrava strano fosse bel tempo. Eccomi, sono in macchina, finalmente sono in macchina. Ho sudato tantissimo, qua sono tutta un lago. Mi sono asciugata con la sciarpa, ma veramente sono un lago. Bah, non è bello da vedere, ma io ho sudato tantissimo. Ho preso anche un po' di sole forse, insomma, senti qua, sono un lago. Sto diventando come mia mamma che suda tantissimo sulla fronte. È di famiglia, però fino ad ora non ce l'avevo questo problema, adesso sì. Oggi ho messo anche l'anellino, questo qua. Mi piace ogni tanto metterlo. Poi sta lì, fermo lì. Se sentite un cane è perché la macchina di fianco c'è dentro un cagnolino nero. È qua che abbaia perché sono arrivata io. Poretto. Sì, ha il finestrino aperto, E va bene, adesso vado da mia mamma e mi faccio la merendina, visto che sono le 10:30, anzi meno un quarto alle 11, ho fatto anche presto, e quindi si vede il tatuaggio riflesso sul vetro, figo. Vabbè dai, io vorrei riempirmi di tatuaggi, ne ho tanti in testa da tanti anni, ma quando lavoravo non ho mai potuto perché comunque usavo detersivi, poi comunque mi davano fastidio e quindi niente. Ma Bubi! E niente, il cagnolino piange. Va bene, vado.
Sono tutta sudata, sul serio, Cioè, un lago, qua sono un lago. Ah, perché c'è caldo in macchina, devo aprire il finestrino. Ok, a dopo. Ok, sono a casa. Qui ho la roba da stendere. Vediamo se riesco a riprendermi lo stesso. Insomma. Allora, devo stendere tutta questa roba. Ci sono anche le 2 giacche invernali, che è ora di stenderle. Cioè, era ora di lavarle, quindi oggi l'ho fatto. Sto aspettando che bolla l'acqua per buttare gli spaghetti. Rieccomi dopo un po', sono le 4. Ho registrato il video della degusta box, quindi se vedete le candele accese è per quello. Ma praticamente ero qui, avevo appena finito di registrare e stavo guardando un video col telefono, ero qua sul letto, bella tranquilla, con la finestra aperta, la porta di là aperta, tutta la roba stesa. Ecco, a un certo punto ho sentito un odore, ho detto ma chi è? Cioè io ho collegato al fumo di una sigaretta, no? All'inizio ho detto ma chi è che sta fumando qua di sotto? In realtà non era fumo di una sigaretta, era il fumo dei rami che stanno bruciando i vicini. Di nuovo. Sono la più felice del mondo quando succedono queste cose, soprattutto quando ho le finestre aperte, quando c'è il sole, quando c'è vento, che è ancora peggio, e quando ho la roba stesa. Rieccomi, sono le 7 di sera, ho registrato dei video, per quello sono in queste condizioni. C'è ancora odore di fuori, vi dico solo questo. Ho dato acqua appena adesso a tutte le mie piantine, sembrano tipo delle mini foreste, stanno crescendo molto bene. E niente, adesso vado a dare acqua ai fiori di fuori, ai fiori, non ci sono ancora i fiori ma stanno crescendo. E poi preparo la pizza. Ho appena acceso il fuoco anche, ho portato dentro la legna e niente, io vi ringrazio per aver guardato questo weekly vlog, spero vi sia piaciuto. Ho fatto delle riprese un po' diverse perché ho passeggiato e quindi insomma vi ho fatto vedere qualcosa di diverso rispetto alla casa e ai gatti, che mi rendo conto sono sempre quelli, quindi ho variato un attimino le immagini. E intanto vi lascio i video che verranno in settimana. E ho chiuso panna di fuori. Vado, vi ringrazio anche i nuovi iscritti e vi aspetto al prossimo weekly. Ciao a tutti!